Una settimana intera di balli e sport con oltre 160.000 presenze che si riverseranno in fiera e nella riviera riminese. Da lunedì 8 a domenica 14 luglio Rimini Fiera ospiterà la sesta edizione di Sport Dance, il più grande festival della danza sportiva al mondo. A dispetto della prima edizione, che contava 15.000 atleti, quest'anno accederanno ben 17.361 sportivi provenienti da tutto il mondo, sottolineando così un importante e positivo incremento dei partecipanti. La manifestazione nasce dalla collaborazione fra la FIZ, Federazione Italiana Danza Sportiva aderente al CONI e Rimini Fiera, assieme al CONI, Comitato Italiano Paralimpico e Comune di Rimini. Ed è proprio a Palazzo Garampi che si è tenuta venerdì la presentazione dell'evento in programma. Intervenuto anche il responsabile per Rimini Fiera di Sport Dance, Marco Borroni, che, soddisfatto della realizzazione della Kermess, ha evidenziato come l'evento sia cresciuto in numeri, qualità e prestigio. Sport Dance è ormai alla sesta edizione e rappresenta sicuramente uno degli eventi sportivi più importanti che abbiamo sul territorio, a Rimini Fiera. Crediamo che anche per quello che rappresenta nella tipologia degli eventi sportivi sia un format che sta dando molte soddisfazioni sia all'economia turistica del territorio ma anche a noi come Rimini Fiera. È un'edizione positiva dove cresce la dimensione della manifestazione, passiamo da 6 a 7 padiglioni dove vengono effettuate le gare, cresce anche l'area commerciale, abbiamo quasi 2000 metri di area commerciale dove poter trovare tutto quello che è l'attrezzatura, abbigliamento, scarpe per il ballo e quindi una manifestazione che dà un riscontro positivo e con segnali di crescita che ci fanno ben sperare anche per le prossime edizioni. Sport Dance è un appuntamento che unisce competizione sportiva, spettacolo e vitrina commerciale. Per quanto riguarda i campionati italiani sono moltissime le discipline della Fizz in gara, danze standard e latinoamericane, combinata a 10 danze, liscio, ballo da sala e combinata a 10 danze.